Siete stati mai, pomeriggio, sui ruderi di Civellina, quando gli ultimi raggi del sole radente ti danno una luce spettrale a quel velo bianco che si stende sui ricordi di questa città e quando cominciavo a farlo da terza mi chiamavo a potere la scelta che ero scontenso di tutto, basta ascoltare le voci del passato che parlano attraverso il retto, quelle ricche delle vostre case che sono dei conservanti, vanno, dicono e sono segni di vita e non più di morte perché emerge con forza anche attraverso l'opera del cemento bianco e il ciuffo d'erba che è l'indicazione di una forza di volontà della stessa natura di voler che vi viva. Rendi forte uomo d'oltre giovane di Civellina, rendi forti questi sogni perché questo così di Civellina non perderà coraggio e va avanti la speranza e la forza.